Questa poesia l'ho scritto in omaggio alla donna, alla figura della donna. Spero sia di vostro gradimento. Con classe ed eleganza le tue gambe tallero la piccola piazza del paese. Il melodico tocco dei tuoi passi che sfiorano il pavè riscardono i fiori posti a decoro di essa dal freddo della notte appena passata. Il provocante tagliernero che veste il tuo corpo ha fatto scendere un silenzio tombale su chi in quell'istante lo può fare a meno di porre lo sguardo su di te. Adorabile signora dal fascino di un diamante che sai di sedurre anche solo con la tua ombra. Grazie. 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 Grazie.